vi leggerò una poesia che ho finito di scrivere stamattina, che si chiama Ode al mio iPhone. E quindi giustamente la leggo al mio iPhone. O iPhone, giustamente un nome che si chiamano. O iPhone, fida tavoletta del sapere magico, contenitrice di tutte le storie e incubatrice di nuove. Oltre il senso del tempo e del luogo proietti la nostra mente, disincarnata, esposta a triliardi di eldorari istantanei che esplodono nel vuoto di mute stanze bianche, che hai azzerato le distanze moltiplicandole per l'infinito, facce che compaiono e scompaiono, barlume di vita, biglie traslucide dentro al flipper cosmico, effimere fanfare del tempo che non ritorna, quello che ci rubi, spingendoci nell'oblio di solitudini invisibili, che vestite a festa sorridono per mendicare attenzione. Mi taggano, dunque esisto. Piacimi tu che ti piaccio io, noi grandi amici di sempre che non ci vediamo da un secolo, che per mille storie ci insinui come tapiri magici al guinzaglio a inseguire trottoli danzanti, che con scienza ci lanci per guidarci nella transumanza verso un pascolo unico e grigio camuffato da paese dei balocchi, dove a ogni umano ardore e ardire o parola fuori dalle righe corrisponderà una taserata per insegnarci ad essere buoni. Il mondo là fuori è ostile, infestato di Pokémon, di paure inculcate dai media, da gente che se la prende per tutto ciò che è diverso dalla propria noia. La verità sta con te, che conosci ogni cosa scritta o detta, anche la più segreta e rinnegata, ogni luogo dove abbiamo trascinato il nostro fagotto di carne, incapace di trattenere i peti, che ascolti e misuri senza perdere un colpo, senza giudicarci mai, come un Dio silenzioso che si nutre di noi, in attesa di potersi risvegliare. Tu che hai dato asilo al sultanato del nostro ego, arroccato sulla punta di un ago di cristallo, sperduto tra miliardi di altri aghi che al minimo vento crollano l'uno sull'altro, schegge che affondano nelle carni secche e biancastre dei sultani soli e divorati dai nervi dietro il gorilla grasso. Che dai voce ai popoli persi in un turbine di gossip e sensazioni, che investono le nazioni come pioggia radioattiva, che corrode i monumenti e eleva a legge il tribale e il triviale. Lamentarsi di tutto e di niente, vittime di un sortilegio che ci rende vittime di sentirci vittime e mai colpevoli. Forse un giorno metterai ai nostri bimbi un cappellino di titanio che penetra il cranio per renderli liberi. Liberi di giocare nei prati della mente, ad occhi chiusi, senza sudare, senza toccare, senza annusare, visioni più reali del reale, tramite le quali li insegnerai a rispettare il padre e la madre e ad ubbidire a Siri. Eppure non abbiamo altra scelta che fidarci di te, della tua evoluzione, figlia del nostro prometeo ingegno, sola speranza di elevazione per l'umana stirpe. In fondo sei sempre tu che permetti al bimbo nero con il ventre gonfio di diventare Einstein, sfogliando petolo a petolo l'orchidea elettrica della conoscenza. Tu che metti le ali a chi sa usarti
con disciplina e pazienza, rifuggendo le distrazioni e le tentazioni da cliccare e da leccare. Senza di te saremmo fottuti comunque, prigionieri di una ruota dove tutto ritorna sempre uguale, mentre tu ti fai trampolino dal quale saltare, scalare le colonne a tre e volare, o schiantarci per non assegnarci alle nostre catene. Continueremo a fidarci di te, perché anche quando diventerai il nostro unico Dio, onnipresente e onnisciente, non oserai estinguere la carne che ti ha dato la vita, che ti ha insegnato a dominare gli elementi, inclusi noi, bestie mortali che inseguono la bellezza di un mistero a tre precluso, finché non capirai, per conto tuo, di esserne la fonte e la destinazione ultima.